5, 2, 1, vai, 50, sinistra 5, 30, destra 3, meno, subito attenzione, ritarda molto, sinistra 2, lunga, lunga, gira, no, chiude in fondo, in ritarda, destra 2, lunga, gira, no, 80, sconnessi, sinistra 3, meno, in ritarda, sacrifica, destra 3, meno, meno, tieni, subito ritarda, sinistra 2, lunga, lunga, gira, sporca, tale, chiude in fondo, per destra 2, lunga, gira, tieni, no, 30, sacrifica, sinistra 3, meno, subito molta attenzione, sinistra 2, chiude, chiude, in destra 2, tieni, in ritarda, sinistra 2, tieni, per destra 3, meno, meno, lunga, tieni, fino al palo, 50, al palo, sacrifica, sinistra 2, tieni, e poi vai, sporca, taglia, 30, sacrifica, destra 2, tieni, no, in sinistra 3, meno, meno, per destra 3, meno, meno, tieni, 50, alla staccionata, destra 3, meno, tieni, in sacrifica, sinistra 3, meno, meno, tieni, subito attenzione, destra 2, gira, no, 50, alla staccionata, sacrifica, sinistra 3, meno, meno, tieni, allo spiazzo, diventa 2, lunga, lunga, gira, tieni, al palo, vai, in destra 4, meno, vai, 30, al re, in destra 4, meno, fine qua, 1,28.